Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo qui per fare due tipi di slime Uno con colla trasparente e digestivo E un altro con tutto quello che tengo Adesso proveremo a fare prima con colla trasparente e digestivo Vediamo se viene Iniziamo con la colla trasparente Ok Non so se ne ho messo già un po' Poi mettiamo il detersivo e miscoliamo Poco Poco, poco Poco Miscoliamo e vediamo se si addensa Stai addensando? Ok E qui è il slime Buono Non so come si dice Scusatemi Mettere un altro po' Poco Mettere un altro pochino Clear Tutto quel città Clear ragazzi Ne dovrei mettere un altro pochino Ne dovrei mettere un altro pochino Non so se ne ho messo torso Ma ne ho messo abbastanza Oh si sta staccando Adesso addensiamolo con le mani Mettere un exit Si sta facendo? Adesso si sta Ma accetto Probiamo la tantezza È un clear Però dobbiamo manipolarlo bene Aspettate un attimo Rilascio un po' Però Devo dire che È venuto È abbastanza bene Vero Aspettate Ragazzi Aspettate Adesso Devo soltanto A densarlo un altro Aspettate Poi Non metti Poi Non sta che Poi Non appiccicherà più Anche se appiccica tantissimo Mettere un altro pochino No Solo due ingredienti Per lo slime Sono pazza Ed è venuto pure Anche se Poi Lo sto addensando bene Non si ridano le mani Devi abbassarle un po' L'altro tipo Di slime Ragazzi Ok Lo sto addensando Con i glitter In mano Perché Questo slime Mi appiccica ancora Però Poi Non appiccicherà Aspettate Aspettate Wow È rosa Non è più Trasparente Clear Un clear Rosa Perché i clear Perché i clear Sono gli slime Aspettate Aspettate Non riprendere a mio nonno Aspettate Aspettate Subito Perché Io non parlo napoletano Anche se Anche se Anche se Non me l'ho detto Non me l'ho detto Questo Ma non parlo Si stacca No però Apiccica ancora Dovremmo farlo Dovremmo farlo staccare Meglio Lasciano in post Che schifo di slime è venuto Uno slime che appiccica tanto Tanto Uè non vi rimane a sentire voi Uno slime che appiccica tanto Però Poi Poi si Staccherà Prossimamente si staccherà Ma è solo l'inizio Quindi E quindi secondo me Questo slime Appiccicherà tantissimo Ma poi Non appiccicherebbe E guardate Che non appiccica più Adesso Adesso Scusatemi Però io dico sempre Io dico sempre Perché Non provo più a dire No Si Ma mette Vindà a butti su Un clear slime Fatto solo Con tre ingredienti Ciao Se vi piace questo video Se vi piace questo video Iscrivetevi al canale E lasciatemi un like Anche dalla mia Fenty Ciao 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 Ciao